stava là, con il sole tra i capelli, con la sua insolita bellezza. Stava là, con quel segreto che le ruggiva in gola. Stava là, ma non c'era. Si chiamava Andrea, un po' maschio, un po' donna. L'insieme di due fiori, due colori. Il dritto e il rovescio di una stessa medaglia. La conobbi a scuola. Sua madre, quasi sapesse, le aveva dato quello strano nome che ben si adattava a quella situazione. Suo padre, invece, non sopportando, se n'era andato quando Andrea, ancora bambino, staccava le tende dalle finestre e se le adattava addosso, raccontando allo specchio che sarebbe andata al ballo con quel vestito bello. Un padre che avrebbe preferito mai fosse nato, cosa che Andrea non avrebbe scordato. A 18 anni sparì, in cerca di una vita normale. Mi domandavo spesso che fine avesse fatto la mia amica bella e speciale. La rividi al telegiornale, finita a fare marchette. Era stata massacrata da una squadra di fascisti finti moralisti. Andrea sfortunata, con quel pezzo di carne odiato in mezzo alle gambe. Andrea, l'insieme di due fiori, due colori, il dritto e il rovescio della stessa medaglia. Un po' maschio, un po' donna. Andrea sola, senza nessun segreto, ormai in gola.